Buongiornazzo, guerrieri! Tanti auguri Twin Air! Centomila chilometri da guerriero! È appena terminato questo succulento pranzo del raduno panda in maschera a Biella, ma per Jack l'avventura non è ancora finita. L'avventura non è ancora finita, finita! L'avventura non è ancora finita, finita! L'avventura non è ancora finita, finita! buongiornazzo guerrieri oggi secondo giorno di jack in tour temperature e siberiane meno 5 meno 6 buria è arrivato dormito spettacolare nel bivacco con la legna nel camino cula buria adesso andiamo verso lecco a trovare la tribù della roncola gli amici del gruppo ferrate castello caviaglio paese di pieso il grande amico in messico messico e nuvole buongiornazzo guerrieri arrivati all'ecco precisamente al parcheggio ai piani d'erna e questo è il resegone un piccolo passo per willy un grande passo per tutti noi yeah vai willy vai willy all of my balls they are fable bind it all up and cast it all out into the light and i sense all your romance you were young and you were able with the rock from the sky fill our lungs to feel alive in time in time in time four dips with me miles in life just over the whole lives in time in time in time in time four dips with me miles in life ving ca i di Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.